26 dicembre 1911. Nasce a Bagheria, in Sicilia, il pittore italiano Renato Guttuso. Nelle sue opere compare tutto il calore e il colore della sua terra siciliana. Il limone, l'ulivo saraceno, diventano soggetti frequentemente amati dall'artista. Nel 1972 dipinge i funerali di Togliatti, che diventerà l'opera manifesto della pittura antifascista. Muore a Roma nel 1987.